La mia vita è giusto così che vuoi Sentiamo come ce l'ha No, ce l'ha a Barzotto Comando io, non lui Guarda che bel pesce Cosa hai preso? Ah, sempre lo stesso persico di gomma Quello lì, quello che vuole al mio E' più grosso Sono altri persici quelli, te ci stai facendo fregare Tu hai persici tarocchi e prendo lo stesso Perché ti vuoi ma prendo un piatto Com'è la storia qui? Bello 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 Dai Martica Dai, tiralo fuori Lo voglio, lo voglio questo Mi fai l'urlo? O lo vuoi fare dopo quando l'hai sciato? Dopo E' tosto Però datti una mosca Mi raccomando Faccio tira Voglio gustare Comunque guarda, un manicotto di finocchi lì Guarda, guarda Un manicotto di finocchi con lo stesso barretto E' il tassista che filma Lo c'era tutto in bocca Lo c'era tutto in bocca Ah questo fuori Senti che bel rumorino Ando su quest'ora Che goduria E' grossissima E' grossissima Però tira Io boh, tira di brutto Per me non arriva a 90 Questo è 85 E' un minuto E' un minuto E' un minuto E' un minuto Mi hai incazzato lì Mi hai incazzato lì Mi hai fatto incazzare Mazzè Mi sa che l'hai fatto incazzare Mazzè Mi ha tenso Mi era un minuto Perché non sono mai No, adesso Non è un big fish amici Non è un big fish cazzo, non è un big fish cazzo Siamo nell'aco bassissima